Certo, si parte dal minimo comune denominatore, però io non vorrei che fosse una camicia di forza giocata sull'appiattimento. La battaglia sul nucleare contiene e concerne un simbolo di battaglie più complessive che toccano l'economia, toccano il militare, e io per la millionesima volta ripeto che il nucleare civile è il fratello minore del nucleare militare e che fa tutto il nodo. Quindi un documento che recepisca quelle stime che chiaramente la battaglia contro il nucleare civile deve innescare, perché se non riusciamo ad innescare queste stime avremo la vittoria di Pirro, un bel referendum, ma sarà una vittoria di Pirro se non riusciamo ad innescare queste stime che ampliano completamente il discorso, in cui si apre sulla sovranità, eccetera, eccetera. Come metodo, io normalmente devo dire, lasciamo stare le analisi che dividono e creano tutta una serie di battiti positivi. Questa però è la richiesta sulla quello che è stato presentato recepisce, ha fatto proprio un piano il tesoro che abbiamo accumulato nella lotta vincente del popolo contro le scuole nucleari. Non siamo capaci anche di vincere, e quindi propone benissimo della ricontrattare le aziende, e io privilegierei nel fare questo quelle che già si sono impegnate, perché si sono impegnate una volta non possono tirarsi indietro. In quest'ottica la Chiesa, non dimentichiamoci che Monsignor Villola è stato tra i primi, è vero che dietro aveva quella rusca che era Antonello Resetto, però Monsignor Villola è stato il primo a prendere posizione. Dietro Villola, che l'altro è stato il secondo il vescovo della zona della Russia, e poi piano piano tutti i parroci. Allora, rimettiamoli di fronte a quello che hanno detto. Per cui nelle lettere di invito io cercherei di non fare una fotocopia uguale per tutti, ma di portare le posizioni che sono state espresse dai vescovi. Allora non possono dire, siccome il Vaticano dice questo, io ho cambiato opinione. Altre cose, i sindaci, faccio solo un esempio. Il sindaco di Bergamo, Silo Poligono, guai a chi gliela tocca questa bella figlia di Poligono della Morte che sta per le uccide. Sono stati tra i primi, è vero che avevano la pressione di base, a schierarsi per dire no al nucleare, no no alle scuole. L'Unione Sacra, che ha fatto la battaglia bella contro le scuole nucleari, l'Unione Sacra se le rimangiata. È vero che il giornalista l'ha costretto ad andarsene, però non lo sappiamo, per cui all'Unione Sacra vanno chiesti conti. Il cercare di allargare veramente il più possibile usando questa risorsa, questi segni che abbiamo buttato. Su Cirras, ben venga Cirras come simbolo, come lotta simbolo, però non dimentichiamo il resto del territorio. Tu hai detto, se si sta di Cirras, io volantino a Cirras. Io se so che Cirras, vado a volantinare a Castellanzo, a Villa Simius, perché non deve essere. Ci stiamo suicidando se pensiamo che debba essere la lotta della comunità il più ristretta possibile. Questa è lotta nostra, di tutta l'isola, una lotta di liberazione complessiva da tutti gli sfruttamenti, da tutti i domini che abbiamo acquisito. Per questo teniamo presente appunto i vari sindaci che hanno preso posizione delle storie, sindaci e consiglieri comunali e consiglieri provinciali
che si sono mobilizzati alle manifestazioni organizzate dalle famose mamme dei bambini delle scuole elementari di Bari. E io con uno sguardo molto preoccupato continuerei a mantenerlo su Bari. È vero che ci crea problemi, perché si vuole pur andare a Bresciano, non è così facile come venire ad Oristano, però teniamo presente che quell'altro guarda, tanto questo parla vabbè, io credo che sia perfetto di aver detto tutto quello che mi proponevo di dire. Teniamo un altro avvertimento, è questo, che io non mi preoccupo molto, perché non hai nessuna credibilità di quelli che ti dicono le centrali nucleari che fanno risparmiare sulla bolletta. Mi preoccupa di più quell'altro fronte, molto più ambiguo, molto più subdolo, che ti dice tanto non le faranno mai, è inutile, tanto si accorgeranno che non serve, è inutile, state voi, state calmi, tornatevi a casa e andate al mare. Questo mi sembra il fronte più pericoloso, e sempre facendo tesoro della lotta contro le scorie, ricordiamoci anche Cossiga, che ci invitava a fare la lotta armata. Lui diceva che sarebbe stato il primo a scendere in campo per bloccare le scuole, quindi attenzione, allarghiamoci, però attenzione anche ai, chiamiamoli, falsi amici che cercheranno in tutti i modi di accostarsi. E su questo dovremmo mantenere la massima vigilanza, sia su questo fronte molto ambiguo, e il terreno su cui piedi riusciamo a tagliarlo, proprio estendendo, usando questa lotta come simbolo del riscatto di un'isola raffinata e stratornata.